Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, notizie dal web e non solo, di oggi, mercoledì 4 gennaio. Dunque, tornando ancora una volta a questa brutta storia che è successa il giorno 30, quella ragazza che è stata aggredita da un individuo che era accompagnato da una ragazza di colore sulla pista ciclabile più o meno nella zona della Storia Village, e c'è un testimone, appunto ce n'è più di uno, che ha assistito e che appunto è intervenuto in difesa della ragazza e qui appunto vi giriamo proprio la sua testimonianza che abbiamo registrato oggi. Allora, qui abbiamo il signor Ercole, che è un Buonasera. chioggiotto residente in Germania, a Monaco, Esatto. che molto civilmente è intervenuto quel giorno che, come abbiamo riportato su Chioggia Azzurra, quella ragazzina è stata aggredita a pugni da un farabutto, perché uno che si comporta così. Elemento... No, intanto volevo ringraziarti perché tu sei chiuso poche volte, sei intervenuto e ti sei subito attivato per difendere questa ragazzina che l'abbiamo vista prima, era Sicuramente. cioè una cosa dell'altro mondo. Ecco, se vuoi descrivere un attimo quello che è successo. E niente, ho visto questa persona qua che aggrediva questa ragazzina qua, che è molto indifesa, paurosa delle sue parole, delle sue offese, che ha anche inferito anche verbalmente, anche voleva anche tirare fuori il coltello, lui diceva così. Ma tu hai visto che ha detto che tiro fuori il coltello? Ah, no, ha detto che se continuava a fare così dava una coltellata lui a lei. Però Ma ha mostrato il coltello? No. No. Però era una persona molto instabile secondo me. Quello che dico io, se in questo mondo, questa società, ci aiutiamo uno con l'altro, aiutiamo i più deboli, sarebbe una cosa bella questa, perché l'indifferenza non porta a niente. Comunque si è allontanato dopo? Si è allontanato, è andato giù verso dove c'è il cartone, non so come si chiama la via, con questa altra ragazza. Che era una ragazza di colore? Di colore, sì, mulata non so chi sia, è scappato via di corsa, però inferiore a una ragazza. Alto, magro? È stato 1,80 m più o meno, mago, però non era italiano. Parlavo italiano, però aveva un accento un po' come moldavo, come russo. Sono intervenute altre persone oltre a te? Sì, altri 2 o 3 muratori, poi un altro signore che abita qui in via Madonna Marina, che però l'abbiamo un po' calmato, ma lui inferiva sulla ragazzina, parole brutte, una cosa all'altra. Ma l'ha anche picchiata? Sì, mi ha dato un pugno, mi ha dato un calcio, offese, allucinante. una minorenne così. Sì, poi l'abbiamo vista in Se una capita in ragazzina. Germania buttano via la chiave, non dico altro. Senti, io ti ringrazio tanto che sei intervenuto, so che Volentieri, fai testimone anche a questa famiglia. Volentieri. E perciò aiutiamo le persone più deboli, se possiamo farlo. Grazie, grazie. Prego. Ora, chi avesse notizie utili per identificare questo individuo, di passarle alle forze dell'ordine. La denuncia verrà formalizzata in questi giorni alla Polizia di Stato. E questo uomo aveva un'età apparente di 30 anni, parlava una lingua straniera, una lingua dell'est, o russo o ucraino o moldavo, non siamo in grado di dirvelo, ed era accompagnato da una ragazza di colore. Anche di questa non si sa dire, sanno dire solo che non sembrava africana e quindi di un altro paese, comunque diciamo che era non di pelle chiara, insomma. Allora siamo alla Camera, Pescheria della Camera, qua ai saloni, e la Camera ha deciso di iniziare il servizio di pulizia del pesce. È assolutamente obbligatorio la prenotazione per la pulizia del pesce. Se qualcuno giustamente vuole prima venire a vedere il pesce, voi sapete che qua avete il prezzo, avete la qualità, per la pulizia passa magari pomeriggio o cosa proprietaria. La prenotazione si chiede almeno il giorno prima e al numero WhatsApp 334 6698 158. Vi ricordiamo che venire qui in pescheria è comodissimo, c'è un ampio parcheggio, quindi evitate qualsiasi tipo di stress. Con la fine dell'anno è arrivato per uno dei nostri vigili del fuoco il momento di riporre gli strumenti del mestiere e di rilassarsi. Il 30 dicembre scorso è giunto infatti il momento per il pensionamento di Roberto Songini, uno tra i veterani, vigile del fuoco coordinatore del distaccamento di Chioggia. Dopo aver svolto presso i vigili del fuoco il servizio militare, Roberto è entrato in servizio effettivo presso il comando di Milano nel 1992, trasferendosi poi in quello di Venezia, prestando servizio nel distaccamento del Lido, in quello di Cavarzere, giungendo a Chioggia nel 1998. Tanti anni di onorato servizio a disposizione della città. Da parte nostra un ringraziamento per il lavoro svolto.
Sei interessata alle discipline umanistiche, ma non ti piacciono quelle scientifiche? Vuoi una formazione ampia, completa e solida che possa prepararti a qualsiasi percorso universitario? Allora il liceo classico è la scelta giusta. Le letterature classiche moderne, storia, filosofia e arte forniscono gli strumenti per comprendere le radici. Allora il liceo classico è la scelta giusta. Le letterature classiche e moderne, storia, filosofia e arte forniscono gli strumenti per comprendere le radici del mondo moderno e i suoi possibili sviluppi. Provocano a riflettere sull'identità spirituale e culturale della civiltà europea. Le materie scientifiche e l'approfondimento della lingua inglese completano la preparazione dello studente in tutte le sue dimensioni. Avrai la possibilità di rivisitare la cultura antica in chiave moderna, partecipando a importanti concorsi teatrali nazionali, progetti multidisciplinari, interessanti viaggi di istruzione e per quanto riguarda le attività di PCTO, percorsi per le competenze trasversali e l'orientamento, avrai l'opportunità di rivivere il teatro classico, proprio come gli antichi greci. In particolare, il teatro rappresenta per gli studenti un'esperienza formativa molto significativa, oltre ad essere veicolo di tematiche universali e a costituire un terreno culturale comune per i giovani. Inoltre, insieme alla Notte Nazionale, è un'occasione in cui il liceo si apre alla cittadinanza, promuovendo cultura a livello cittadino. Ti aspettiamo! Dunque, la Croazia dal 1 gennaio ha adottato l'euro e come quando l'abbiamo adottato noi in Italia ci sono stati tanti vantaggi, ma c'è stato anche, diciamo, qualche difficoltà, la stessa cosa sta avvenendo in Croazia. Allora, siamo andati a vedere il giornale istriano in lingua italiana che parla appunto di questo problema ed è un caffè 2 euro. In Italia l'arrivo del nuovo anno ha portato l'aumento del prezzo della benzina. Il governo non ha rinnovato il taglio delle accise, ma la tazzina di caffè non ha raggiunto questi livelli. Chi invece potrà circolare spendendo meno di noi, nel senso di benzina, ma pagando più cara la sosta al bar, sono i croati, che dal 1 gennaio sono entrati nell'Unione Monetaria e pertanto dovranno sostituire la moneta nazionale, la kuna, con l'euro. Un passaggio che, come è avvenuto anche da noi, presenta problemi di arrotondamento. E l'esempio tipico è quello del caffè. Quanto costava prima? 13 cune, ovvero 1,72 euro. Quanto costa adesso? 2 euro, ovvero 15 cune. Tutta colpa della mania di arrotondare i numeri. Per il ministro dell'economia Davor Filipovic non è così. A provocare rincari sul caffè, così come su altri generi alimentari, sarebbero i commercianti, ha accusato il ministro, secondo quanto riferito dal quotidiano croato in lingua italiana La Voce del Popolo. Non possiamo permettere un simile andamento, avrebbe detto il ministro. I commercianti sono partner del governo e non ci aspettavamo un simile comportamento da parte loro. Faremo di tutto per tutelare i cittadini e i lavoratori. Il ministro ha quindi annunciato l'invio di ispettori per controllare quanto siano giustificati gli aumenti adottati. Nel frattempo sarebbero stati eseguiti circa 1800 controlli sull'obbligatoria esposizione del doppio prezzo in cune e in euro, rilevando 1738 infrazioni, mentre altre 51 infrazioni riguarderebbero vendite a prezzo superiore a quello concesso dallo Stato. Certo, è ancora presto per trarre conclusioni e soprattutto per verificare l'efficacia dei controlli messi in atto. Di certo la tazzina di caffè non è un buon inizio, ma ricordiamo che in Italia a suo tempo l'euro aveva portato una significativa riduzione dei tassi di interesse, anche se poi i problemi economici non sono mancati su scala globale. Auguriamo agli amici croati che gli vada meglio.
Giovedì 5 gennaio alle 21 presso l'Auditorium San Nicolò di Chioggia si terrà il concerto dell'Epifania, spettacolo diretto dal maestro Giovanni Ranzato con il coro polifonico della Cattedrale di Adria. Il coro sarà accompagnato dai clarinetti di Enrico Moretti e Marco Bagatelle e dal pianoforte di Mattia Tessarin. L'ingresso è gratuito e l'evento è patrocinato dal Comune di Chioggia. Sabato 7 gennaio in sala del Consiglio Comunale a Chioggia alle ore 10:15 ci sarà la presentazione del calendario Un mare che unisce, realizzato dal Circolo Culturale La Pantofla di Cervia in collaborazione con la Dragaggi di Luciano Boscolo Cucco. L'imprenditore di Chioggia, insignito della nomina di cittadino benemerito della città di Chioggia per le sue attività, svolte con lo scopo di tenere alto il nome della nostra città nei luoghi a lui cari. Il calendario è realizzato anche con il patrocinio dei comuni di Chioggia e di Cervia e dell'Associazione Lagunari Truppe Anfibie Alta di Chioggia. Alla presentazione è invitata tutta la cittadinanza. I rapporti tra le città di Cervia e di Chioggia quest'anno si sono intensificati grazie alla sottoscrizione di un patto di amicizia tra l'Associazione Alta e il Circolo La Pantofla e alle visite di scambio tra il Presidente del Consiglio Boscolo Beniamino, Luciano Cucco e gli amici della città di Cervia. Riapre l'Indiga Sottomarina, pronta per affrontare l'inverno con il servizio bar, il ristorante e poi pizza, snack e gelati a non finire. All'Indiga troverai ad accoglierti l'ampio parcheggio automatizzato dotato anche di colonnine per la ricarica delle auto elettriche. All'Indiga lo staff ti aspetta per servirti al meglio a partire dalle 7. Sui giornali di oggi c'è tutta una polemica lanciata dal professor Crisanti. Corriere della Sera: il professore lascia l'università, Crisanti contro Zaia, regime intimidatorio. Sul Corriere del Veneto, che è l'inserto del Corriere della Sera, la guerra infinita tra Zaia e Crisanti. Mi sembra che ci siano 2 pagine dedicate a questa vicenda. Poi Gazzettino: Crisanti, polemiche e dimissioni. Poi Crisanti lascia l'università, Zaia e ospedale mi perseguitano. Ecco, è arrivato oggi un comunicato dell'assessore regionale Lanzarin, ve ne leggo solo una parte. Il titolo è: Covid, assessore Lanzarin, basta accuse alla sanità nel Veneto, scienza non sia ostaggio di una certa politica. Vi leggo solo una parte veloce. C'è un'intera categoria di professionisti della sanità fatta di manager, medici, infermieri e altri professionisti che per mesi si è trovata a fronteggiare una pandemia senza precedenti, misurandosi con scelte organizzative, preventive e cliniche di rilevanza estrema per la salute pubblica. Questo in una situazione del tutto nuova in cui lo stesso approccio richiedeva coraggio. L'individuazione precoce di tutti i soggetti positivi è stata la stella polare dell'attività regionale per poter dare risposte tempestive in un'emergenza senza precedenti. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, mercoledì 4 gennaio, è la farmacia Kutulakis in Rivavena a Chioggia. Vi ringrazio, vi saluto e se volete ci vediamo in negozio alla cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni. Ciao a tutti.